Se questo no, ho cercato l'olio prima. mi fa specie. Ma perché parti così presto? Non devi bere. Augusto, Io ho bevuto. diciamo che siamo soltanto all'inizio. Voi siete voi che avete No, bevuto, ma Augusto la colpa a me beve, quando beve. bevete voi io. Posso? No, non puoi. Posso? Non puoi. La salute di casa. No, lei, no, basta. No, Basta. Bevi. No, Budita dopo se devo mettere al culo. non basta, mi fate rimanere. Per rifare male. Ti passa la bocca. Per rifare male la bocca, poi hanno dato 5 liquori dell'acqua. No, niente, basta alcol. Questo che cos'è? Quando l'hai. Anche perché così ora ci benissimo e si vede. E dopo che ne fa Buono. peggio. Basta. Questo non È mio però. Aspetta, come ammazza, so pure tu ci metti. Poco di questo. Ammazza, Dacci uno. una. No, aspetta. Ah, mica le comprano voi. Se mi dice il cazzo Filippo non prendo. No, è mio, ti prego, no. Augusto, guarda che ti fa male poi, È mio. Basta. Stop.